Sì, oggi inauguriamo qui a San Donà di Piave questo spazio. Noi abbiamo a San Donà di Piave, credo che sia la più grande centrale del latte di tutto il Veneto e il Friuli, che produciamo tantissimo prodotto, il latte fresco, il latte più giorni, il bio, il latte UHT, e questo ci rende orgogliosi in questo territorio e di poter aprire oggi un ulteriore spazio qui nel Veneziano, no, a servizio di questa comunità, del quartiere. I prodotti che abbiamo sono sicuramente un'eccellenza, che vanno dalla storia del 1883 della Solivo, con il suo Solivo Oro, quando ha cominciato la sua strada, fino al giorno d'oggi, con tutte le eccellenze che abbiamo, partendo prima dal Solivo, ma arrivando tutti i freschi, e il grana padano, che è un'eccellenza, una nostra produzione interna, no? E questo io mi rendo orgoglioso da parte mia e da parte di tutti i soci produttori che portiamo qui il nostro latte e le nostre eccellenze su questo territorio. La cooperativa in questo periodo, sì, in questi ultimi anni sta crescendo molto. Siamo anche orgogliosi di aver ingrandito i nostri punti vendita. Oggi con questo è il 16°. Stiamo crescendo in latte e naturalmente i volumi di prodotto venduto. Un momento non facile per i produttori, questo lo dobbiamo dire. Il latte sta calando, però insomma è una bella e una grande soddisfazione per tutto il comparto dei soci. Oggi siamo qui ad aprire questa bellissima latteria in questo negozio, che secondo me è un orgoglio per San Donà di Piave ricevere questa latteria. Come dicevo prima, nella inaugurazione c'era già presente, e questo ritorno per noi è veramente una cosa molto importante, anche perché quando si apre un'attività produttiva in un centro è sempre importante, perché si dà lavoro alle persone, ma soprattutto si porta una ricchezza nel territorio.